Ostuni e Otranto conquistano anche quest'anno le 5 vele di Lega Ambiente, ovvero il massimo riconoscimento dell'Associazione Ambientalista per la qualità del territorio, servizi e politiche di tutela e sostenibilità. Un dato che conferma la piena vocazione della Puglia per il turismo e la qualità del territorio. A stabilirlo la Guida Blu 2011 di Lega Ambiente e Touring Club italiano, un rapporto che costituisce a livello nazionale una bussola per le vacanze sostenibili attraverso la segnalazione delle migliori località di mare e di laghi, dei paesaggi mozzafiato e delle eccellenze enogastronomiche. Nel rapporto Guida Blu la Puglia si piazza al secondo posto preceduta dalla Sardegna con la media più alta delle vele, mentre la regina dell'estate per le vacanze quest'anno è Pollica in provincia di Salerno. Inoltre nella classifica Guida Blu sono state segnalate 36 località pugliesi e 32 spiagge come terre, tutte da scoprire dal punto di vista storico, enogastronomico e turistico. Per la maggior parte si tratta di zone costiere del Salento. Nove invece le località che hanno ottenuto quattro vele. Abbiamo perso un Ardò con le cinque vele che passa a quattro vele, comunque la Puglia rimane al secondo posto dopo la Sardegna seguita dalla Toscana per numero di vele e conferma una vocazione turistica che è incompatibile sia con l'ipotesi di qualsiasi centrale nucleare che con l'ipotesi di qualsiasi piattaforma petrolifera. Una conferma che arriva anche dall'assessora regionale al Mediterraneo Silvia Godelli. Questo caratterizza l'intero territorio pugliese nella molteplicità delle sue offerte turistiche e diviene sempre di più un grande attrattore per il turismo internazionale.